Buongiorno a tutte le ascoltatrici, buongiorno a tutti gli ascoltatori. È il 21 ottobre, martedì, e per questo motivo abbiamo ascoltato prima il celeberrimo Can-Can, il galoppo infernale, dall'operetta di Jacques Offenbach, L'Orfeo agli Inferi, che proprio oggi, il 21 ottobre, ma del 1858, veniva presentata per la prima volta a Parigi. Non so se si presta questo brano celeberrimo a inquadrare anche la nostra conversazione, lo lascerò dire il nostro ospite. Ho il piacere infatti di avere con noi questa mattina, lo ringrazio, Luca Beltrami Gadola, che è stato il fondatore nel 2009 e responsabile editoriale a tutt'oggi di un sito che vi ho consigliato più volte di frequentare. Potete iscrivervi anche alla newsletter perché sono commenti e notizie che non trovate altrove, arcipelagomilano.org. Intanto grazie, dottor Gadola, per essere nuovamente con noi. Grazie a voi di avermi invitato. Il dottor Luca Beltrami Gadola è stato presidente di un'impresa di costruzioni di famiglia per tanti anni, vicepresidente di Assimpredil, l'associazione delle imprese edili della provincia di Milano, tra l'82 e l'84. Ha insegnato al Politecnico in materie di architettura alla sede della Bovisa e dal 2003 ha collaborato per tanti anni con il quotidiano La Repubblica nelle pagine milanesi. Adesso appunto è responsabile di questo interessantissimo, stimolante sito che è arcipelagomilano.org. Sul post nella pagina Facebook della radio ci sono gli ultimi 4 editoriali che lei ha firmato, dottor Gadola, e tra l'altro proprio ieri, io vorrei partire da lì, e anche dal fatto che oggi, facendo una piccola rassegna stampa prima della nostra conversazione, non ho notato praticamente alcuna traccia, se non qualche trafiletto, di una notizia che rappresenterebbe il quinto processo in corso per l'urbanistica milanese. Di questo parliamo oggi, no? Lei ne ha lunga esperienza diretta da osservatore e da tecnico, da giornalista, da tecnico e da operatore, no? Del settore. Le leggo la notizia e poi le lascio subito la parola, perché sui quotidiani di oggi, anche nelle pagine milanesi di Corriere della Sera e di Repubblica, per la verità c'è Luigi Ferrarella sul Corriere della Sera che in un francobollino ci dà un paio di notizie interessanti che credo servano anche alla nostra conversazione per capire cosa sta accadendo a Milano, no? Intanto noto che l'attenzione mediatica è scemata quasi a zero, perché questa notizia, il quinto processo sarebbe questo, è stato praticamente omesso da tutti. È l'inchiesta sul progetto immobiliare Serlio 7. Siamo in zona Brenta, Corso Lodi, dove sono stati costruiti, sono già stati venduti quasi tutti gli appartamenti. La costruzione mi sembra sia terminata 2 anni fa, 2 edifici residenziali di 5 piani uno, 16 l'altro, al posto di un vecchio garage. E sarebbe stata portata avanti questa costruzione, come già in altri casi, sotto indagine della Procura di Milano, con violazioni della normativa edilizia. L'avviso di chiusura indagini è stato notificato a 7 persone. Alcuni sono i responsabili legali delle società che hanno sviluppato il progetto e hanno fatto la costruzione, il direttore dei lavori, il progettista, ma c'è anche Carla Barone, dirigente del Comune di Milano, ex responsabile dello sportello unico dell'edilizia, che è già indagata in altri procedimenti dello stesso tenore. Anche in questa indagine sono contestati abuso edilizio, lottizzazione abusiva e presunte false attestazioni in merito ai requisiti edilizi. Secondo la Procura, la realizzazione di questo progetto, cosa comune a tanti altri casi, a Milano avrebbe dovuto passare per la stesura di un piano particolareggiato che tenesse conto dei servizi da fare nella zona e non come è accaduto invece tramite una convenzione tra l'impresa e i funzionari del comune senza alcun vaglio da parte della giunta, del sindaco Sala o del consiglio comunale di Milano. Insomma, si è costruito con il permesso di costruire convenzionato, il quale non passa mai nel consiglio comunale o nella giunta, ma viene firmato semplicemente davanti a un notaio. La legge italiana non lo prevede, lo vieta, però a Milano si può fare. Da quel che ho capito io, poi le lascio la parola subito perché mi sembra che c'è tanta carne al fuoco già da questa notizia trascurata oggi. A Milano però i dirigenti comunali possono appunto, in violazione della legge che vale, credo, a livello nazionale, possono stipulare direttamente le convenzioni. Il direttore generale del Comune di Milano, questo ce lo racconta oggi Ferrarella sul Corriere della Sera, Cristian Marangone, ha detto in sostanza che questa decisione fu presa sotto la giunta Pisapia. Pisapia ha risposto subito non mi pare e poi si è scoperto che in effetti questo schema risale sì all'era Pisapia, ma non era una decisione della giunta, bensì la circolare di una dirigente. Ora io mi domando come in Italia
la circolare di una o un dirigente comunale possa sopravanzare una legge che vale su tutto il resto del territorio. Mi scusi, dottor Gadola, che l'ho fatta un po' lunga. Poi, naturalmente, anche in questo caso c'è un altro classico che caratterizza le inchieste sull'urbanistica che da quest'estate sono dilagate, è la contestazione sulla cosiddetta monetizzazione delle aree a uso pubblico pagata dalle imprese. Secondo la procura, qui si è monetizzato troppo poco, cioè i privati sono stati tenuti a fare opere troppo inferiori rispetto ai valori di mercato delle aree sulle quali hanno operato, quindi in soldoni ci potrebbe essere un danno erariale che sarà magari valutato dalla Corte dei Conti. Dottor Gadole, lascio la parola così ci fa capire lei cosa sta succedendo. Lei lo spiega benissimo nei 4 editoriali che io ho allegato e che gli ascoltatori possono trovare sulla pagina Facebook. E poi li approfondiamo nel dettaglio. Però, insomma, intanto a me ha colpito anche il fatto che sta roba qui sia passata nel silenzio totale. A Milano non fa notizia una roba così. Ma che a Milano non faccia notizia non mi stupisce più di tanto, perché come sempre nelle circostanze come quelle attuali, quando di questo problema che si riassume nell'adozione delle cosiddette SCIA, che consentono all'amministrazione di concedere dei permessi edilizi senza intanto passare dal Consiglio Comunale. E questo è grave perché la legge dispone che la delega in materia di edilizia, diciamo, sia riservata al Consiglio Comunale. Quindi dal Consiglio Comunale dovrebbero passare tutte queste pratiche. Però c'è la circolare dirigenziale che lo consente di bypassarlo. Certo, ma questa circolare dirigenziale fa parte di una strategia oramai consolidata a Milano, che è quella di consentire ai funzionari di dare delle delibere dirigenziali, cosiddetto, che bypassano tutto e che però hanno l'efficacia di impegnare il comune nei confronti di terzi operatori immobiliari e quindi di fatto venendo meno alla caratteristica, anzi ai doveri, ma più che ai doveri e ai diritti del Consiglio Comunale, di essere non solo informato, ma di poter deliberare su qualunque cosa concerna l'urbanistica e l'edilizia. Che non abbia fatto scalpore quest'ultimo caso è ovvio, perché l'opinione pubblica dopo un po' e di conseguenza i giornali che cercano di, come dire, seguire l'opinione pubblica, non solo si stufano un po' di questi temi, perché sono dei temi molto specialistici. Cioè far capire a un lettore che cosa sia una SCIA, perché è irregolare dal punto di vista della legge nazionale, locale, dai regolamenti eccetera, non è cosa banale, anche perché, diciamocelo, tutte le questioni che riguardano l'urbanistica hanno questa non so come dire, questa difficoltà di comprensione, perché la gente non capisce cosa incide a loro personalmente questa decisione. Lei l'ha spiegato molto bene, che non è una cosa che è lontana dagli interessi dei cittadini, perché ne va della composizione, diciamo, sociale anche della città, della vivibilità della città e dei servizi che essa offre ai cittadini, no? Certo. Cioè, la materia non è irrilevante per la vita, una buona vita in città. No, non è affatto irrilevante, però, come dicevo, la cosa difficile è far capire alla gente che rapporto c'è tra il cittadino personalmente e queste decisioni che vengono prese dall'amministrazione, salvo quelli che siano direttamente interessati.
Quali sono gli interessati? Sì. Quelli che in queste convenzioni fatte dal comune sono i residenti attorno al luogo in cui questo intervento viene fatto. Allora, nel momento in cui la gente si accorge che nel cortile di casa propria sta sorgendo un fabbricato, sì, cominciano a farsi delle domande. E in genere che cosa succede? Si forma una piccola associazione tra questi residenti, i quali cominciano a cercare di interloquire col comune e se non vengono ascoltati ricorrono al TAR, ricorrono alla magistratura ordinaria per difendere il loro diritto a non veder leso un loro diritto fondamentale, che è quello di, come dire, avere delle distanze ragionevoli, ma soprattutto di non modificare sostanzialmente il proprio habitat. Perché se io abito una casa che insieme ad altre 3 o 4 edifici formano un grande cortile, questo grande cortile è un patrimonio, perché vuol dire luce, aria, Certo. protezione dai rumori esterni, eccetera. E quando io vedo che tutti questi miei diritti vengono lesi, mi faccio forza, raduno gli inquilini, facciamo un'associazione e comincia, come al solito, una delle classiche vicende milanesi in cui un comitato, perché in realtà si riuniscono in comitato, questo comitato prende delle iniziative appunto di ricorso al TAR, che è il Tribunale Amministrativo Regionale, o addirittura alla magistratura ordinaria, per difendersi, e nel difendersi scoprono questo meccanismo delle scia per cui di fatto c'è una persona che è l'architetto progettista che garantisce personalmente la regolarità urbanistica. Allora è curioso che un professionista possa garantire che le leggi dell'urbanistica e i regolamenti sono stati tutti osservati, e in realtà se ne assume la responsabilità. Ma se questi regolamenti non sono rispettati, cosa fanno i ricorrenti? Possono sì prendersela con l'architetto, ma l'architetto a questo punto è un soggetto debole, e se si rilevasse che ci sono dei danni, sono danni che valgono centinaia di migliaia di euro, e non è detto che un professionista sia in grado di far fronte a danni. Infatti devo dire, la questione è molto intricata, perché è la catena di comando che viene messa in discussione, e soprattutto il fatto che comunque queste SCIA dovevano passare attraverso la Commissione per il paesaggio, e nella Commissione per il paesaggio, guarda caso, ci sono molti dei progettisti di questi interventi. Quindi era chiaro che il passaggio in Commissione per il paesaggio era facilitata. E qui torniamo a una teoria, quella del mondo piccolo, che lei ha applicato anche al caso milanese, ed è arrivato a questo proposito a parlare di una casta milanese che fino ad ora era rimasta occulta e che viene fuori da questo scandalo scia che lei aveva scritto fin dall'inizio si trasformerà velocemente da scandalo delle scia, cioè delle certificazioni che permettono di far subito i lavori, questa è la sintesi, a scandalo dell'urbanistica. Da questo emerge, lei ha scritto, una casta finora rimasta occulta, e la vera casta milanese è quella che ruota attorno al mondo della finanza, come diciamo dimostra la teoria dello psicologo statunitense Milgram che lei ha richiamato, i famosi 6 gradi di separazione. Qualcuno ricorderà un film. Lei ha fatto questo giochino: se partiamo da una qualsiasi banca importante milanese, anche in molto meno di 6 gradi troviamo una casta di gente collegata tra loro. Quindi il conflitto di interessi è endemico, tanto che lei ne ha ricavato, riprendendo la famosa definizione di Di Pietro all'epoca di Mani Pulite, lui parlava di dazione ambientale, la tangente, lei ne ha ricavato invece la cifra caratteristica di questa casta, l'induzione indebita ambientale, che supera il comune e arriva fino al governo del paese. Cos'è l'induzione indebita ambientale? Cos'è la casta, dottor Gandola? Ma dunque, guardi,
l'induzione indebita non l'ho inventata io, è un reato previsto Dal codice penale. Dal codice penale. E cosa vuol dire? Vuol dire che io in una posizione in cui sono in grado di prendere delle decisioni che riguardano la collettività, vengo sottoposto a una pressione da parte del mondo delle imprese e degli operatori immobiliari che mi induce a avere dei comportamenti illeciti rispetto alle norme in vigore sia in comune che in tutta Italia. Questo è una manifestazione che io poi negli altri editoriali ho definito quello del capitalismo referenziale. Cos'è il capitalismo referenziale? È questa forma di capitalismo per cui il potere viene detenuto da una serie di persone che sono appunto legate da referenze come quelle che avevo citato a proposito della banca, eccetera. Sì, le relazioni, quindi, diciamo così, che tra l'altro la cosa interessante, lei ha richiamato questo reato del codice, 300 articolo 300, per chi ci segue, articolo 319 quater del codice penale, esatto, no? Che stabilisce che il pubblico ufficiale o l'incaricato di pubblico servizio che abusa dei suoi poteri e induce qualcuno a dare o promettere indebitamente o a lui ad altri denaro o altre utilità è punito, eccetera, eccetera. Il problema, lei sottolinea, che non c'è più nemmeno l'abuso dei propri poteri o l'induzione verso qualcuno a dare o promettere indebitamente, perché lo si fa visto che si è tutti in relazione, no? E la dazione, certo. questo reato diventa ambientale perché non c'è nemmeno bisogno di chiedere, si fa e basta. Infatti, era la scoperta che aveva fatto Di Pietro a proposito della tangente, della dazione. della dazione, perché come dire, questi atteggiamenti irrispettosi della legge a un certo punto nella testa degli operatori diventano irrilevanti e soprattutto si giustificano dalla sensazione che questi operatori hanno della loro impunità. Siccome, come si dice, tutti lo fanno, allora si può fare. No, questo è un criterio evidentemente che non funziona, perché è vero che sarebbe come dire, parlando di casi drammatici, i femminicidi, cioè, siccome tutti lo fanno, allora va bene, non lo so, cioè c'è Guardi, ci sono un paio di messaggi di ascoltatori. Un signore ci scrive via WhatsApp da Brescia: dove abito io, anch'io, in provincia di Brescia, è stato fatto un cambio destinazione d'uso senza chiedere nulla ai condomini. Il comune ha dato ragione a loro, con il mio legale ho perso. E un altro che parla delle SCIA, con dichiarazioni relative a parti private non comuni, diventano un falso. Il problema non riguarda solo Milano, evidentemente, però a Milano, diciamo, certo, si è concentrato al punto tale che qualche numero, con l'inchiesta di ieri, col quinto processo di ieri, siamo a 74 indagati, tra cui il sindaco Sala. Poi, tra l'altro, le rubo qualche minuto, dottor Gadolo, perché lei ha fatto un bellissimo articolo facendoci capire a tutti noi, io non lo sapevo, l'ho scoperto leggendola, come è fatto l'organigramma del comune, cosa sono le direzioni, cosa sono le determine dirigenziali scelte da un uomo solo e da chi dipendono i dirigenti. C'è una linea ben precisa, ma ci arriviamo. Però intanto 74 indagati, tra cui il sindaco, blocco di 150 cantieri e poi c'è un altro capitolo che riguarda sempre un conflitto di interessi, ha a che fare con quel capitalismo relazionale o di casta di cui lei ha scritto su Arcipelago Milano, che è per esempio l'indagine sulla nuova biblioteca europea di informazione e cultura, la BEIC di Porta Vittoria, che riguarda il concorso per il progetto e coinvolge nomi grossi, nomi importanti, i cosiddetti archistar, Stefano Boeri e Cino Zucchi, tra gli altri. La procura ha chiuso le indagini e ha chiesto il rinvio a giudizio con le accuse di turbativa d'asta, false dichiarazioni e anche qui ipotizzando un conflitto di interessi, perché nella commissione giudicatrice sedevano gli stessi Boeri e Zucchi. Boeri è anche indagato per altri due cantieri, Pirellino e Bosco Navigli. Insomma, il panorama è abbastanza drammatico, ma il problema è
Secondo lei come se ne esce da qui? Con un'acquisizione in senso positivo e un recupero di peso della politica in senso buono? Cioè qui si sarebbe dovuti passare per il Consiglio comunale, per la Giunta, come dice la legge, perché lì si valutano gli interessi della collettività e non si fanno gli affari del mondo piccolo, no? Arriveremo lì, secondo lei? Ma guardi, io sono abbastanza pessimista che si arrivi in tempi rapidi a fare chiarezza su tutti questi problemi, perché la radice è molto lontana. La radice riguarda le leggi Bassanini sull'amministrazione locale, in particolare una legge che stabilisce l'elezione diretta del sindaco e conseguentemente e contemporaneamente la facoltà del sindaco di nominare i suoi assessori anche al di fuori del Consiglio comunale, quindi un'assoluta libertà di scelta. Con questo sistema che cosa succede? Che il sindaco diventa un dominus assoluto. Perché? Perché come lui dà una delega a un assessore, con la stessa facilità gliela leva. Di conseguenza gli assessori sono un po' degli schiavetti del sindaco. Allora, non solo, ma sempre con questa legge, i rapporti di peso tra sindaco e giunta da una parte e consiglio comunale dall'altra sono squilibratissimi, perché che cosa succede? Il sindaco e i suoi assessori possono fare quello che vogliono, il consiglio comunale è competente soltanto in materia di bilancio e di urbanistica. Ora, se poi appunto nel diagramma che ho illustrato di come è organizzato il comune, alla direzione chiamata rigenerazione urbana, che una volta si chiamava urbanistica, hanno la facoltà con le determine dirigenziali di cambiare anche il PGT e quindi di modificare fondamentalmente un documento, anzi una norma che è stata votata dal Consiglio comunale, è chiaro che la macchina non funziona. Cioè la macchina funziona perfettamente per chi vuole farla funzionare in un certo modo. Ecco, e lei ha chiarito molto bene anche il fatto che pure i dirigenti sono nominati dal sindaco, no? Oltre che la scelta degli assessori. Anche i dirigenti sono nominati dal sindaco e in più sono, diciamo, anche questi sotto schiaffo, perché il sindaco o il direttore generale non possono licenziarli, ma possono destinarli ad altre funzioni. Sì. E come succede che quando un dipendente comunale è, come dire, particolarmente diligente e quindi non manda giù certe procedure e quindi si rifiuta di firmare le carte. Vi ricordate il momento drammatico in cui c'era stato lo sciopero della firma? A un certo punto, quando i magistrati cominciarono a inquisire gli uffici comunali, eccetera, eccetera, i funzionari comunali decisero di fare lo sciopero della firma, cioè di non firmare più nulla. Sì. E la macchina comunale si è fermata. Poi naturalmente sono situazioni che non possono restare così come sono. Si trovò un accomodamento, non solo, ma il sindaco si impegnò come comune a pagare le spese di giudizio degli eventuali di giudizio, quindi le cause che fossero state intentate ai funzionari comunali attribuendo loro delle responsabilità specifiche. Lui ha detto: paghiamo noi come comune le spese di giudizio, a patto però che uno venga assolto. Se non viene assolto non possiamo farlo. Beh, questa è una cosa incredibile, cioè un paese civile una cosa del genere non ammette. Eppure, come le dicevo, la capacità di persuasione di questi circoli, come dicevo, del capitalismo, di questa casta, insomma.
sono talmente forti che sono imbattibili, sono delle roccaforti inespugnabili. Certo, poi perno anche su questo meccanismo, perché come lei ha chiarito in un suo articolo, appunto, queste decisioni o determine dei dirigenti sono efficaci dal primo giorno della loro emanazione, ma sono note solo a chi ha voglia di andarsene a cercare nell'albo comunale entro 15 giorni dalla loro emanazione. Cioè sono cose semisegrete praticamente. Non hanno bisogno di altre autorizzazioni da parte di altri organismi del comune, i consiglieri comunali nella maggior parte dei casi quindi non ne sanno nulla, anche nella materia urbanistica, e questo malgrado il fatto che la materia urbanistica, come dice la legge, deve essere di competenza del Consiglio comunale. È chiaro che se una procura vuole indagare veramente, a questo punto ne ha ampia facoltà, mi verrebbe da dire, no? È facile dire vi metto sotto indagine. Certo, ma lei pensi solo a questa famosa delibera del comune che sull'acquisto del Meazza, che sì, è l'altra esatto. questione pesante che c'è a Milano. Questa delibera è una delibera se non mi ricordo male, di una 70ina di pagine, perché ci sono tutti gli allegati, eccetera. E come spesso succede, io ho avuto modo di verificarlo, neanche gli stessi membri della giunta l'hanno letta. Capisci? Perché segue, diciamo, il percorso di chi è realmente interessato a queste cose e gli altri non prendono neanche la briga di andare a leggere. Allora, in questa situazione è veramente difficile amministrare una città. Ecco, tra l'altro, a proposito dello stadio, a proposito dell'affare dello stadio, Torgadora, lei ha scritto una cosa molto importante, secondo me. Ha detto qua stiamo contrattando come comune con un soggetto privato, no? E la pubblica amministrazione ha l'obbligo di conoscere chi è il soggetto privato, perché lo deve identificare con una procedura di selezione pubblica, verificarne l'identità, le qualifiche. E invece lei che sta facendo, lei stesso sta facendo, se non ho capito male, un'operazione di scoperta di chi c'è dietro. Qua siamo di fronte a scatole cinesi, perché è vero che c'è una società, ma poi ce n'è un'altra che ne ha in pancia un'altra, che ne ha in pancia un'altra. La finalità ultima è quella di occultare chi ha il capitale in mano, chi è il padrone vero, e proteggerlo dal fisco, dalle leggi, ma anche semplicemente dall'opinione pubblica, perché se io so che lo stadio Meazza va a qualcuno che non è propriamente presentabile in società, ci potrebbe essere imbarazzo nel cittadino, nell'opinione pubblica. Le scatole cinesi impediscono tutto questo, però il comune come fa a contrattare con un soggetto che non sa chi è? Anche questa è una questione molto sottile e molto delicata, perché in realtà qui c'è, come dire, un'interpretazione e poi c'è lo spirito della legge. Lo spirito della legge, che diceva che la pubblica amministrazione non può contrattare con soggetti che non conosca, se interpretata restrittivamente, vorrebbe dire che, questo era che si deve procedere, diciamo, nello scavo di queste società fino ad arrivare alle persone fisiche. Questo perché? Perché se no, come dire, queste società poi possono essere gestite in tutti i modi, ma possono anche fallire, possono essere cedute, possono non far fronte ai loro impegni, eccetera. Quindi che cosa succede? Che l'amministrazione pubblica che ha contrattato può trovarsi davanti a una specie di muro per cui chi siano gli eventuali responsabili per aver firmato un contratto comune non si riesce a capire chi sono. E quindi questo, come dire, costituisce una specie di muro invalicabile. Ma questa è una vecchia storia. Una vecchia storia perché poi alla fine si arriva quasi sempre a trovare che la società, diciamo, madre di tutte queste scatole cinesi, guarda caso ha la sede alle isole Cayman piuttosto che alle isole del Canale, eccetera, eccetera, dove vige una norma che dice che l'amministratore di queste società non è tenuto a dire chi sono i soci. Ecco, allora, morale della favola, purtroppo dobbiamo salutarci per questioni di tempo, ma io le strappo la promessa di risentirci, ma morale della favola, qui non comanda più
la politica, la destra, la sinistra, ma No, i no. cosiddetti poteri forti e il capitalismo relazionale. Lei ha trovato una definizione bellissima, secondo me, ancora meglio di casta, il capitalismo relazionale. Magari lo riapprofondiamo a sto punto, così come vorrei parlare di nuovo con lei, perché lei individua anche un'origine di questa storia, no? Il piano di governo del territorio, il piano regolatore di Letizia Moratti, firmato da Carlo Esatto, Masseroli a suo tempo, no? Per Maceroli. cui non siamo neanche più in presenza del modello Milano, già No, aborribile, mi permetta, ma di una Milano appunto modello Catella, che è il grande immobiliarista protagonista delle ultime vicende. Ne riparliamo perché non abbiamo più tempo. Io intanto però la ringrazio per questo focus, perché nell'assenza totale di approfondimento lei ci fa capire un po' come vanno le cose e lo fa capire il suo interessantissimo sito. Ormai sono tanti anni che esiste, per fortuna, arcipelagomilano.org. Grazie, dottor Gadona. grazie a voi di avermi invitato e allora a presto. Ci risentiamo senz'altro.